Ciao a tutti, finalmente ci ritroviamo di nuovo. Su Cantadore vi saluta tutti quanti ed è felicissimo di essere di nuovo qui con voi. Allora, sono qui per presentarvi il mio nuovo progetto, la mia nuova avventura, diciamo. Su Cantadore canterà, musicherà le poesie di Montanaro. Per me è un onore, un grande onore, sono emozionato veramente. Ringrazio Giancarlo Casula, il nipote di Montanaro, che mi ha dato questa bellissima opportunità, ed è nato per caso proprio perché Giancarlo mi manda un WhatsApp con una poesia. Io pensavo fosse la sua perché anche lui scrive, e invece no, mi dice no, è di mio nonno, è di Montanaro. Leggo queste parole e dico, caspita, chissà se potrò musicarle, cantarle, chissà se potrò veramente farle, perché devo anche un pochettino vergognarmi, perché io conosco poco Montanaro, conosco le poche poesie che ci hanno fatto studiare a scuola quando ancora ero a Desolo. Ringrazio il mio maestro Liori, che allora, mi ricordo, ci diceva: questo è un grande poeta di Desolo. Noi ragazzini non prendevamo molto sul serio la cosa, perché non capivamo ancora, eravamo proprio bimbi. E devo dire la verità, un po' me ne vergogno, però, come dice quel detto, non è mai troppo tardi. Magari è capitato anche a voi leggere un qualcosa che vi coinvolge, che vi prende, vi emoziona, e volete insomma entrarci dentro, cercare di essere partecipi a questa cosa. E lo stesso è venuto a me. Ho detto, caspita, ma io questi testi qui, queste parole, queste frasi, cavolo, le devo musicare, sono bellissime. E lui, in poche parole, anche con una frase, ti apriva un mondo. Bellissima. E proprio in questo testo, in questa poesia, a Babbo Meu, mi è rimasta impressa questa frase: da sedate compare cucciunie e passen sosanno e passen sempre a fua, e a gussedade appare cucciunie. Io qui ho visto tutto quanto, perché quando invecchi compare la neve, e compare la neve, guardate qua, bianca, un certo velo negli occhi. Lui in una frase ha spiegato tutto. Grande, veramente grande, mi emoziono, caspita, veramente bella. E niente ragazzi, non vi voglio ossessionare con tante cose, volevo solo dirvi che io ho iniziato questo nuovo lavoro, questo cammino qua. Non sarà facile, sarà difficile, mi rendo conto, non è facile. Però io ci provo e spero che le canzoni vi piacciono tutte quante. Mi raccomando, seguitemi sempre. Un abbraccio a tutti, ciao! mamma mi fa